Ale Ale Devi entrare in squadra con loro all'inizio Perché devi andare sull'aereo Ale ora, ale ora, ale ora Siamo startati Ragazzitti, ragazzitti Siamo startati Ale Ah si è rimuovendo No sto sistemando Ale deve entrare in squadra Vabbè Arrivo Richie un attimo Madan Si stai scegli dalla macchinetta Come cazzo faccio a spawnare Ti ho detto che stavo sistemando le classi Sono dentro Sono qua Richie sono già dentro da mezz'ora Sono Vai Non lo vuoi Io vado a controllare A controllare bravo E' bravo Ah li vedo Eh su bravo Minchia Ok ma sta arrivando gente su alfa Arriva gente su alfa Perché Perché loro Cioè su bravo Bravo sono tutti loro Ne vedo due su Ehm Ehm Fa da me due Fa da me due Ricky a destra Dove sono morto io Dilo dietro Dilo a destra Dilo a dedo C'erano Su mio cadavere Ce n'erano due Porca puttana Ricky a sinistra Eh li ho visti Non è facile Sono due medici in cap Sono due medici Ragazzi ci serve un aiuto su alfa C'è uno di fianco alla gondola Ragazzi su alfa Ci serve un aiuto Sono vicino alla spiaggia Cazzo Roland C'è più lo spawn Abbiamo perduto gli obiettivi Apples Un medico l'ho fatto Ne vedo tre Ne vedo almeno tre su alfa La contrina l'ho fatta Cazzo mi hanno spottato Certo che sedo non spara a me Magari Cristo santo Come non c'è È arrivata una cannonata Ti faccio da sto share Porca droga Forse è il loro carro C'è il loro carro in cima su delta Jamie ce la fai distruggere il carro in cima su delta? Eh vado in spiaggia Aspetta siamo usciti tutti quanti dalla Lagos Per entrambi Quindi se non vi rispondo gridatemi Avete capito? Ragazzi avete capito? Se non vi rispondo gridatemi Perché non è facile Stare di entrambi Non vi rispondo Vado a subire chi? Ali a voi come va? Raga pushate delta Jamie raga sbrillo pushate delta Ricky sono da solo su bravo Ricky sono da solo su bravo Ecco mi hanno preso E' morto il loro carro Raga il loro carro è andato Raga il loro carro è andato Raga arretrate un po' Cioè non state solo su G Arretrate un pochino su le basi di dietro Ricky ha rispawnato il loro carro Ha rispawnato il loro carro Adesso forse lo fanno Jamie ha fatto il carro eh Raga scendete su Charlie Ale Ale Ok Ale Allora Ale è la tua squadra Falla scendere su Charlie Tranne te Tu stai sopra Ok Scusa Enrico non ho capito L'ho visto Corso puttana è pieno No Ma hanno chiuso Sono due medici Anzi sono almeno in tre Eric Sono almeno in tre Non posso Ale Ale è la tua squadra Appena prende Charlie Andate su Su bravo eh Mi raccomando Ale è capito Ti ho fatto un medico Ricky ti ho fatto un medico Vai Ti lascia di andare pure via Ricky state dentro Ok Ale Ale pushiamo B Ale pushate B dai Che io Io ve li tengo Ve li tengo da alfa E voi andate bravo Dai Sono almeno Sono quattro C'è un botto di Flare Flare Ale Ale switchate squadra Spawnate su di me In casa Switchate squadra Spawnate su di me Non ho capito Non ho capito Scusa No Bron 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 Cosa hai detto Che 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 Dai Prendiamo B Prendiamo B Prendiamo B Dai dai Date spawn Date spawn Cazzo No no raga Vuoi stare a su G Tanto qua Ci siamo noi Stare a su G Voi Stare a su G Su B Su B Sì sì Ale sei più in giro No no tu sei Su B Su B Ci serve su B Chef Uno l'ho fatto Ale Uno l'ho fatto a destra Non so se ce ne sono altri Non li vedo Non li vedo Ale No mi sa che Vado a controllare io Tu stai dietro Ale sullo cadavri Sullo cadavri Ale uno A destra Dai Finiteli su bravo Bravo Jamie Eh raga Sbrillo Jamie così Ok Jamie fai un flank Gigante da dietro E prendi il carro Su Ale su B Sono finiti Rick io cosa faccio Io spawno Charlie Ok Sono tutti là sopra Sono tutti là dove c'è il carro Raga Siamo preso il cecchino We are losing objective Duff Caro one shot Raga caro one shot Raga Raga caro one shot Dai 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 Una granate ragazzi Dai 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 Cazzo One shotissimo il carro Dai ragazzi Dai dai Le granate Bello Bravo ragazzi Bravo Grande Jamie Le granate di carro Vaggono vero Xbox One shot Ricky non vorrei che flencassero con una barca eh stai attento Su charlie succede allora No no andate su charlie Dimenticate delta andate nella loro un flag come prima C'è gente che si butta giù Bronne c'è gente che si butta giù li avete visti? Cazzo B ragazzi B B B Eh vedi D sarà Sbrillo sbrillo Eh mettilo a terra anche ti devo dire Ale è vero Eh non è facile Un medico andato Un medico andato E' rimasto un assalto e un altro medico Che si l'ha visti Un assalto e un medico Un medico fatto down E' un cecchino E' un cecchino in mezzo alla flag Raga qua davanti a me Ale Ale qua davanti a me Ce l'hai Ale Ce l'hai Ricky Ce l'hai? Eh spawno da chef Ricky cerca di stare vivo e di distrarli No Non ce l'ho fatta Ricky Eh raga su Alpha Ale La tua squadra E' un'altra Ah di è bravo anche Eh Io sono su Alpha Ricky Ah la mia squadra Jamie andate su Delta Jamie Jamie C'è il carro su Delta Ah ok Eh scusa Eh non è facile ascoltarti Scusa Eh sono bloccati su G Non riescono Non riescono ad andare Ricky Fatti subì Fatti subì Fatti libera libera Dai raga teniamo Teniamo che stiamo andando bene Ricky È allo spawno da B Ma hanno fatto da dietro No sono due Ci sono Sono due Sono due Sua Eh hanno preso la contra Hanno preso la contra Dillo a Tony Dillo a Tony che c'è E Ricky Spavano su di me Sulla barca Spavano sulla barca Che spari con Il cannone Ok E Jamie Tornate su Delta Appena prendete G Eh Ricky Stavo guardando a destra Io ero molto comodo Vado su B Direttamente io Ale su B Fleur su B Ce la fai? No Mi ha fatto il loro aereo Su B Andate su Delta Andate su Delta Sbrillo Andate su Delta Stiamo già andando Ricky Stoccavamo tutti morti Ha hitato il carro Col cannone Ricky Ha hitato il carro Il carro è hitato One shot Prendete Prendete Delta Dai No minchia Su B è un casino Su B è un casino L'aria Spavano sul carro E prendete Charlie Che è vuota Prendete Charlie Prendete Charlie Che è vuota Sono tutti su B Che vengono su Alpha Che vengono su B First aid Use it Here's some first aid Come on Raki dove sono morti Eh sì Raki Ricky Bravi raga Bravi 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 Si poteva fare meglio Però ascolta Io la prima volta Che faccio FAU Prendete